Un pezzettino di canzone romanesca Voi poi sfumate quando siamo arrivati alla fine Certo ci invidiano Una canzone che facciamo Il capo ha detto che tu non canti più le canzoni Io invece sono per contraddire questo qua Perché lei dice, parla, sa parlare, sa cantare tutto quanto Però quando in una sala O da 3.000, o da 5.000, o da 2.000 posti Tutti pieni Comincia con Grazie dei fior Succede il finimondo Com'è? Finiamo con questo? No, facciamo il pezzettino in fa Ma io non è che l'ho provocata In fa, in fa, in fa Facciamo in fa Cos'è questo? L'abbiamo trovato per la strada, girando il mondo Siamo gente semplice e gentile Sapiamo a Roma come fate vivere Se non credete venite qua E imparate pure voi a cantare Certo c'è invidiano Certo c'è invidiano C'avevo l'allegria dentro al cuore Certo c'è invidiano Perché c'avevano i papi che vuoi fare Certo c'è invidiano L'egite porta e porta a Sampagna C'avevano i Colossei o i sette coli In gran città Certo c'è invidiano Siamo romani e che sappiamo qua Certo c'è invidiano Certo c'è invidiano